Allora dopo vi faccio vedere come sono questi condensatori. Ora facciamo la misura. Diciamo che dovrebbero essere 10.000 microfarad, sono leggermente spompati un pochino. Buongiorno a tutti e benvenuti su The River Lab. Il paziente di oggi è un Harman Kardon e precisamente il modello, lo vado a leggere, il modello PM660 che va sistemato, è tanto che è fermo e ha diversi problemi sui commutatori, sugli schiocchi all'accensione e compagnia cantante, come dico sempre. È un bel amplificatore, è un po' datato, tanto che è fermo, sicché non è in condizioni ottimali, ma vedremo io e voi come sempre di sistemarlo e rimetterlo in funzione e vedere cosa possiamo fare se ritorna agli antichi splendori. E perciò che vi devo dire, sarò breve, continuate a vedere questo video e vedete anche questa volta cosa combino per voi. Questo è l'apparecchio che hanno mandato, si presenta veramente male, tutto sporco, probabilmente era, non lo so, tenuto da qualche parte in soffitta. Mancano i piedini, 2 ci sono, 2 mancano, e proviamo a vedere se presenta queste scariche che vengono dichiarate nella lettera di accompagnamento, sicché proviamo ad accenderlo. Poi non si accendono, dice, delle luci, però qui vedo c'è già un problema, sicché prima di provarlo mi sa che dovrò aprirlo. Qua dove si vede, vediamo un attimino, vedete qui si vede la scritta tape, però il problema è che non si accende, cioè si accende se tengo pigiato, diciamo, l'interruttore d'accensione. L'interruttore d'accensione non rimane bloccato, sicché la prima cosa da fare qui è aprire sicuramente l'apparecchio e vedere un attimino com'è dentro. Ed ecco aperto. Allora, questo è l'interruttore che non rimane acceso e l'unica prova che qui si può fare prima di doverlo sostituire o roba del genere è metterci un pochino, pulirlo con un po' di spray, magari è solamente tanto che è fermo e non scatta il meccanismo. Spruzzo un pochino di spray qui, lubrificante, tanto questo evapora. Come vedete, quello che rimane bloccato è questo, che non torna indietro, e mi sa che non torna indietro comunque, sicché sarà alla fine da cambiare. Vediamo, lo lascio agire un pochino, magari succede il miracolo. Allora il miracolo non c'è stato, sicché già la prima scocciatura è doverlo smontare per capire cosa poi ha, senza poterlo provare prima. Già bisogna riparare il guasto dell'interruttore e poi vediamo un attimino, sicché ora cerco di smontarlo perché ci sono tutti i fili corti attaccati e quando l'ho tirato fuori ci vediamo, perché non riesco a lavorare. Allora, questo interruttore praticamente è montato i 2 contatti sono in parallelo, è come se fosse un interruttore unipolare, perché poi questi 2 contatti si ricongiungono qui, c'è un ponticello dall'altra parte. Questo interruttore sarà difficile, lo proverò a aprire, comunque sarà difficile perché se vedete praticamente è rotto, è rotto l'alberino, e sicché è per quello che non funziona. Riesce a spingerlo, ma probabilmente il meccanismo che è nel mezzo
che si blocca. Poi qui c'è chi avrà visto gli interruttori, qui c'è una specie di levettina che va a incastro, probabilmente è rotta. Comunque lo smonto e poi provo a smontare l'interruttore, e se no poi il problema è che va cambiato. Però eventualmente, prima di cercarne uno, prima di cambiarlo, farò un ponticello per provare intanto l'amplificatore. Prima di proseguire con il video volevo dare qualche secondo di spazio a PCBWay, che sponsorizza il video e che è da sempre praticamente il mio produttore di fiducia per i circuiti stampati. Ordinare su PCBWay è estremamente facile. Io di solito utilizzo circuiti stampati a doppia faccia, ma come vedete potete avere circuiti stampati fino a 14 facce. Qua mettete le dimensioni del circuito stampato, potete scegliere la forma, e veramente potete farlo di qualsiasi forma, potete scegliere il materiale, il colore del circuito stampato. Io di solito uso il rosso, ma potete scegliere fra giallo, blu e tantissimi altri colori, e quando avete compilato tutti i campi, premendo su questo tasto vi calcolerà praticamente una quotazione. Scegliete il paese in cui risiedete, in questo caso ovviamente scegliamo l'Italia, e vi calcolerà anche le spese di spedizione. Se volete dei prodotti con l'aspetto professionale, fate come me, ordinate con fiducia da PCBWay e rimarrete sicuramente soddisfatti. Allora, interruttore smontato, c'era da dire che non avevano lesinato nello stagno di saldatura. Quelli sono i residui che era pulita la stazione, ho tolto dalla stazione di saldatura. Ora lo apro quell'interruttore lì, però siccome non bisogna mai buttare via nulla, ve l'ho sempre detto, guardate che ho trovato. Se non riesco a ripararlo, cosa che non credo, abbiamo un interruttore uguale. E questo, mettete sempre da parte le cose come faccio io. Questo è l'interruttore smontato, e peccato perché ora qui è scuro dalla telecamera, questo porto è nero, ma è nero di suo, non è nero perché è sfiammato, e i contatti sono belli puliti, è semplicemente duro. Ora provo a rimontarlo e vediamo un attimino. Questo pezzo è veramente duro da morire. Questo pezzo che sembrava spezzato non è spezzato, è così, e vediamo un po' se riesco a farci qualcosa praticamente. Allora mi correggo perché ho detto una stupidaggine enorme prima, non è che questo era regolare che fosse così, no, questo è tutto un pezzo, è troncato, sicché l'interruttore non è praticamente riparabile, non è che lo posso incollare o fare delle cose, non sarebbe sicuro, lo cambio, vedete, combacia perfettamente, però lì per lì non me ne ero accorto, pensavo che questo pezzettino fosse una parte a sé, sicché ho detto una stupidaggine. Comunque non si può riparare, si cambia. Allora l'interruttore l'ho rimontato, penso che sarete d'accordo con me che dovevo già cambiare un pezzo solo per provare l'amplificatore, è già una bella scocciatura. Poi sto sistemando questi portafusibili che erano lenti, vedete in questo punto qui c'è una sfiammatina, erano lenti e questi qui facevano contatto quando mi pare, sicché li stringo, li sto togliendo tutti, li stringo e ci rimonto il fusibile, che il fusibile è bello pulito, ma vogliamo che faccia bene contatto, perché altrimenti anche questo è causa di cose noiose. Vedete anche questo, vedete com'è lente, cioè voi non lo sentite ma lo sento io che qui entra, in questo punto qui entra quasi senza toccare. Allora stringiamolo e lo rimontiamo e ora lo possiamo provare. Questo amplificatore qui è molto ossidato anche nell'alluminio, mi convince diciamo poco, nel senso ci saranno veramente commutatori sporchi. Ora comunque lo proviamo.
lo collego al carico fittizio e poi all'oscilloscopio. Ci colleghiamo all'ingresso AUX e poi facciamo il test. Mi collego come sempre al mio oscilloscopio preferito. Mi dicono perché non usi quelli digitali, perché mi piace questo qui analogico che per questa funzione funziona egregiamente, ci fa anche la rima. Allora accendiamo l'amplificatore, vediamo se presenta veramente queste scariche come dice il cliente. Sì, effettivamente non è per forza, come vedete la forma d'onda se ne va, se era sulle casse faceva un casino dell'altro mondo. E allora lo smonto anche sotto e vediamo un po' come mai si comporta così. Allora questa è aria compressa spray, se la usiamo per il verso giusto, cioè tenendola dritta, esce l'aria. Se la giriamo praticamente esce il liquido che è molto freddo e può servire per raffreddare i componenti. Ora vi faccio vedere una tecnica di raffreddamento che potrebbe essere utile per individuare alcuni guasti. Non è detto che sempre funzioni. Vediamo un attimino. Alzo l'amplificatore che è un po' che è acceso, sicché ha smesso diciamo di gracchiare, di fare quel rumore, e proviamo raffreddando i vari componenti. Come vi ho già detto, ho il sospetto di questi transistor che sono usati come differenziali. Proviamo e vediamo se cambia qualcosa. Proviamo con questo, basta pochissimo, non è che ci avete da spruzzare delle cose tremende. Questo no, alziamolo un altro po', qui non cambia niente. Questa coppia qui che dovrebbe essere il FET non cambia niente, come vedete basta pochissimo. Qui sentite che come raffreddo un attimino il rumore cambia, sicché io direi che potrebbe essere il sospettato. Lo cambiamo. Allora ecco qui diciamo la nostra coppia di transistor smontata. Ora ve la apro e vi faccio vedere come è stata fatta e che è la stessa tecnica che la rifaremo noi e che si possono fare in caso di emergenza per sostituire dei transistor, quelli chiamati differenziali, quelli che devono essere uniti nello stesso corpo praticamente. Ora ve ne faccio vedere uno. Per intendersi, questi tipi di transistor qui possono essere costruiti con due transistor uniti insieme in caso di emergenza, ovviamente collegando quello che ci va collegato insieme e lasciando solo i terminali che ci interessano. In questo caso qui è già stato fatto sul circuito stampato perché loro stessi hanno usato due transistor separati. Ecco, ora lo apro, vi faccio vedere che dentro sono due transistor praticamente separati, anche se rompo un po' i transistor non succede niente, tanto non funzionano. Ecco fatto, praticamente sono due transistor e c'è, non so se questi l'hanno incollati, c'è un po' di pasta dentro, sono comunque due transistor completamente separati. Dove sono andato con le mani? Eccole qui. E ora vi faccio vedere come rifarne altre due uguali. Praticamente per rifarli ci si mette la nostra pastina, abbondiamo pure in questo caso, vi dico sempre di metterne poca, ma qui mettiamone pure tanta. Poi uniamo l'altro transistor a mo' di toast, di sandwich, quello che vi pare a voi, e ci mettiamo, ora mi sporco tutte le mani, e ci mettiamo il
pezzettino di guaina. Ora prendo per scaldarla. Ho usato la guaina blu così la riconosciamo bene, e anche se dovesse rientrare per qualche maniera andiamo a capire qual è il transistor che abbiamo cambiato. Ecco fatto. È ganza perché questa qui è più blu, ma col celeste sotto sembra più celeste. Ora la monto. Ecco qui, montata, così si riconosce dalle sue sorelle, che sono quelli. Poi magari le pulirò un pochino, così sappiamo che questa qui è diversa dalle altre, è quella che abbiamo cambiato noi. Potete farlo anche voi, così riconoscete eventualmente dove avete lavorato. Ora smonto anche il frontale. Io volevo far notare una cosa, vediamo se non mi fa bugiardo, che questo amplificatore non c'è da smontare l'ira di Dio per togliere il pannello davanti. Ora il pannello è sporchissimo perché è satinato, vediamo se riuscirò a pulirlo. Ho una paura da morire di togliere, diciamo, le scritte. Vedete, qui ci sono tutti i contatti, questo punto qui, però tutto rimane attaccato al pannello. Le manopole rimangono qua, volendo non occorre toglierle, io le toglierò per lavarle. Comunque è molto più facile lavorarci. Poi ci sono delle lampadine bruciate, vi faccio vedere che hanno pensato anche allo smontaggio delle lampadine senza dover smontare tutto. Lasciamo stare che ora io ho smontato il frontale, ma volendo le lampadine si cambiano senza smontare niente. Allora, un'altra cosa da guardare, ora che c'è il frontale smontato, a parte poi di dargli una pulita qui sul fondo prima di rimontare il resto del frontale, è se noi accendiamo, se inserisco la spina qualcosa si vede, se noi accendiamo, come vedete, non si illumina niente praticamente qui, mentre qui c'è una spia che ho scritto attesa e poi c'è la spia dell'on praticamente, e queste sono le due spie che dovrebbero accendersi all'inizio, che non vanno. Poi abbiamo, vedete qui si è acceso tape 2, qui sarebbe tape 1 però non si accende, mentre queste tuner, fono funzionano tutte, sicché praticamente dobbiamo vedere perché non si accendono. Allora, come potete vedere, ho tolto le lampade che non andavano, due lì e poi la terza, e ora le proviamo. Il bello è che sono sfilabili, il brutto è che ovviamente sono lampadine che andrebbe cambiato tutto l'insieme, ma non si trovano. Per ora ve le faccio vedere. Allora, le lampadine sono queste, praticamente già inserite nel suo supporto, sicché per cambiarle non occorre smontare il frontale come alcuni amplificatori. È studiata bene, cioè, diciamo, il tecnico, non io in questo caso perché non ce l'ho, ma il tecnico magari autorizzato che aveva le lampadine di ricambio, bastava che prendesse questa completa, la sostituiva e non doveva smontare tutto, e era una bella cosa. Ora le proviamo perché sono un pochino ossidate queste qui, le provo con l'alimentatore un attimo, se si accendono, diciamo, le pulisco dove erano alloggiate. Sono lampadine abbastanza comuni, diciamo a 12 volt, ma non ce l'ho comunque. Allora facciamo una prova, vediamo se ecco, vedete, questa si accende, questa si accende, di qui sì che probabilmente è roba di ossido o di falso contatto. Ora lo guardo, e questa invece è bruciata veramente.
Sicché la cosa che farò ora con una paglietta, darò una pulita ai contatti qui e ai contatti là, e vedremo se quella cosa lì, cioè perlomeno se di queste due lampade quella che è bruciata si farà diverso, se di queste due lampade si risolve. Ora metterò un LED al posto di questa lampada, che la prima cosa che faccio è svelgo la lampadina perché è veramente incollata dentro, e sì che quello non ve lo faccio vedere perché ci sta che mi si rompa, e lo farò tappando il tutto con un cencio. Una volta tolta la lampadina guardiamo di incastrarci un LED, metterci la resistenza, tanto il circuito lì è a 12 volt. Allora la lampadina l'ho rimossa, ora qui si vede male ma c'erano due buchini al centro, se le vedete, ecco, forse si intravedono. Da questi due buchini i reofori della lampadina erano stati sigillati qui sotto, schiacciati con la macchinetta, rivettati qui. Ora, dato che non si può fare, si potrebbe provare a saldare perché sono d'ottone, ma ci sta che si strugga tutto e dopo da questa parte non faccia contatto, sicché vedrò di fare un'altra maniera, ho un'idea, poi vi faccio vedere. Fatto in questa maniera, ci ho messo il LED, tanto dietro c'è spazio, ci ho messo la sua resistenza dietro e quando è messa a posto, diciamo, ovviamente non si vede niente, farà la stessa luce più o meno della lampada. Facciamo una piccola prova con le lampadine tutte cambiate, sicché si dovrebbe, appena accendo l'amplificatore, accendere questa spia qui e poi quando è pronto l'amplificatore commuta qua, e poi proviamo le altre. Vediamo subito. Si è accesa, ha fatto la commutazione, l'amplificatore ora è pronto, diciamo, per funzionare. Ora, come vedete, qui c'è aux, c'è tuner, c'è fono, che andavano comunque, poi qui abbiamo tape 2 e tape 1 che non andava, che è quella che ci abbiamo messo il LED. Ora io smonto i condensatori e li testo e poi, diciamo, proseguiamo. Prima di rimontare il frontale, se i condensatori dovessero essere da cambiare, aspetto proprio all'ultimo a rimontare il frontale. I condensatori sono fra questi reofori qui, ho segnato dove va il più perché se poi di là non ci fosse segnato sullo stampato, allora lo so. Allora, la prima cosa da fare, di solito prima di usare la stazione riscaldante, è dargli una rinfrescata alle saldature. Ora io ve ne faccio vedere che lo smonto uno, lo sapete, non sono di quelli che vi voglio far vedere tutti, no, non che non vi voglio far vedere, vi voglio far vedere, ma insomma, se no diventa noioso. Ne smontiamo uno con la stazione, poi dopo le smonto quegli altri da me e poi le proviamo tutti sul banco. Allora dopo vi faccio vedere come sono questi condensatori. Ora facciamo la misura, diciamo che dovrebbero essere 10.000 microfarad, sono leggermente spompati un pochino. Questo era 8.000 e qualcosa, questo vediamo, 8.007 anche questo, 8.006, 8.009, 8.006 anche questo, e vabbè, li cambiamo. Ora vi faccio vedere i condensatori da vicino. Non faccio nemmeno la prova con il misuratore di isolamento perché probabilmente l'isolamento ce l'hanno sempre, però hanno perso un po' di capacità con gli anni. Allora, non venivano questi condensatori qui perché io avevo dissaldato i due terminali e non mi ero accorto che c'erano anche questi altri due. Servono solo per l'ancoraggio, aiutano a tenere fermo il condensatore. Che qui abbiamo il meno e qui abbiamo il più. Questi due non sono collegati a nulla, solo per, diciamo, per fissaggio. E poi erano anche incollati e erano montati, c'era uno schermo, diciamo, una parte metallica che ci entrano precisi, che anche qui ora quando le devo riprendere devo vedere che le dimensioni non siano più grandi di queste esteticamente, se no non ci entrano,
perché non vanno direttamente sullo stampato, e i terminali devono essere questi due della stessa larghezza. Questo amplificatore mette a dura prova, diciamo, la mia pazienza, che di solito ne ho tanta, anche perché mi sono accorto che questa scheda qui, che è piuttosto lente, muovendola crea un cortocircuito, le spie non si accendono più, sicché c'ho da vedere un attimino di smontare il tutto per capire, perché sennò magari durante il trasporto poi arriva che non funziona. Ho rifatto le saldature di questi componenti qui, però nulla che giustificava che come si muoveva la scheda ci fosse un sovrassorbimento da farmi illuminare completamente la lampadina in serie. Comunque vabbè, forse toccava da qualche parte. Ora ho fissato bene anche la vasetta in maniera che non si muove più, prima si muoveva tutta. E ora rimonto il frontale e vi faccio vedere poi i condensatori cambiati. Ci ho montato dei Nikon, sicché la qualità c'è. Questo è uno dei condensatori elettrolitici che ho cambiato. C'era montato questo tipo di condensatori e io ci ho montato dei Nikon. Ora vi faccio vedere, sempre 85 gradi come questi, e vi spiego perché. Eccoli lì, la fila di condensatori, 4 condensatori, eccoli qua, montato gli 85 gradi, prima di tutto perché, voglio dire, per questo scopo qui erano più che sufficienti. Secondo, perché c'erano tanto anche nativi 85 gradi. E terzo, e il motivo più importante, è perché questi sono incastrati in un supporto metallico praticamente, e i 105 gradi sembra strano, ma anche se sulla carta sono lo stesso diametro, erano 1,5 mm più di questi di larghezza e non c'entravano, sicché ovviamente ho dovuto rimontare degli 85 gradi, ma come marca sono sicuramente migliori di quelli che c'erano, perlomeno la Nikon è una marca rinomata. Dopo la riparazione è d'obbligo andare a controllare l'offset e poi fare la taratura del bias, controllare se va bene, perché magari in alcuni apparecchi va già bene. Ho messo il tester su millivolt e ve l'ho fatto vedere tante volte, me l'avete visto fare tante volte. E praticamente sull'uscita degli altoparlanti, teoricamente, proprio questo in un mondo perfetto, che questo non è un mondo perfetto, dovrebbe essere 0 volt praticamente, e sono accettati diversi millivolt, che ne so, 10, 20, 30 millivolt, ovviamente, che sono già tanti. Tensioni superiori che ci ritroviamo sulle casse non vanno bene. Allora, vediamo qui, sono 140 millivolt su questo canale. Vediamo l'altro. Qui siamo a fondo scala, scaliamo il tester, mettiamolo su una portata più alta, sono 790 millivolt, sicché quasi un volt, 0,8 volt praticamente, e ovviamente non va bene per niente. E allora lo tariamo regolando questi due trimmer che ora vi faccio vedere. Trimmer da regolare sull'amplificatore sono questi 4 che vedete, 2 servono per il bias, 2 servono per l'offset. Ora vado a vedere sullo schema, poi vi inquadrerò semplicemente il voltmetro e farò la taratura. Prima ci spruzzerò un pochino di spray nei potenziometri da potenziometro, in maniera che li regoliamo meglio. Allora, faccio la taratura e vedo quanto riesco a scendere. Ecco, siamo scesi intorno a 5 millivolt, il manuale riporta massimo 10 millivolt, sicché diciamo siamo a posto. E ora faccio l'altro canale. L'altro canale, come vedete, siamo 0,7 volt, cominciamo a scendere un attimino, porto il tester su millivolt questa volta. E anche qui siamo sotto i 10 millivolt, sì, che direi che
va benissimo rispetto a 0,7 volt ovviamente che era. Ora facciamo il bias, io e voi sempre, e deve essere 50 millivolt, deve essere, si alza 49, circa 50, ovviamente non è che se è 52 o 49 succede niente. Eccolo qua, 50 millivolt. E ora faccio l'altro canale. L'altro canale è leggermente più basso, ora lo regoliamo, però è vicino, diciamo che come offset era fuori, come bias, insomma diciamo che orientativamente c'era. E anche qua ci siamo. C'è qualche riflesso con questo oscilloscopio, comunque volevo provare un attimino i controlli di toni. Questo qui è il controllo di toni dei bassi, degli acuti, funziona. Poi inserisco il filtro subsonico, poi inserisco il filtro ultrasonico che taglia gli alti, funziona anche quello. Il loudness funziona, diciamo i controlli funzionano. E direi ora proviamo la potenza e via. Spero che non ci sia troppi riflessi, che si veda. Il wattmetro è posto 100 watt fondo scala, quando arriva qui è 100 watt, sicché qui siamo a 80 watt. E l'oscilloscopio guardiamo quando, con l'oscilloscopio guardiamo quando clippa. Ovviamente questo amplificatore lo danno per una potenza minima di 80 watt su 8 ohm. Di solito erano amplificatori che erogavano qualcosa di più, guardiamo quel qualcosa di più quanto può essere. Allora ora siamo a 80 watt, non clippa neanche, e ora non clippa neanche, siamo a 90 watt praticamente, inizia a clippare a fondo scala, a 100 watt clippa. Praticamente è un amplificatore che 90 watt le dà ancora senza entrare in clipping. Sicché anche come potenza ci siamo. Guardiamo la distorsione e poi diciamo lo rimontiamo. Allora l'amplificatore è collegato qui sul carico wattmetro, lo metterò su 40 watt che sono diciamo una metà della potenza dichiarata circa, e poi misurerò da una parte e misurerò anche dall'altra le due distorsioni e vi inquadro il misuratore di distorsione per vedere la distorsione. La distorsione dichiarata da questo apparecchio qui dovrebbe essere 0,06. Stiamo inquadrando l'analizzatore audio. Ora vi dico, proviamo le varie distorsioni su un canale. Qui ora siamo a 10 watt, 0,058 dovrebbe, la distorsione massima la danno come 0,06 che rientra nelle specifiche in percentuale ovviamente. Ora proviamo 20 watt, 0,05, scusate. Ora siamo a 40 watt, 0,04, e andiamo per esempio alla potenza dichiarata di 80 watt e siamo 0,06, sicché siamo, voglio dire, nei parametri alla grande. Lo sposto sull'altro canale, sicché se vedete dei movimenti che sparisce e poi rientra, non è niente. Sta riapparendo 0,06, 0,050, dipende, diciamo un attimino. Anche qui siamo ora al massimo 0,06, 0,05 a 40 watt, sicché direi che ci siamo alla grande, l'apparecchio è funzionante, perfetto. Ora ovviamente se no poi ci chiudono diciamo l'audio del video. Quando ho finito diciamo le riparazioni, quando l'ho finite, faccio una prova anche col giradischi e con tutte le cose per vedere che tutti gli ingressi dell'amplificatore vadino bene. Questo l'ho provato, è un amplificatore che va molto bene
e direi che ora posso passare a richiuderlo. Ovviamente non vi posso far sentire la prova d'ascolto come chiede qualcuno, perché poi alla fine ci chiudono il video, per i diritti d'autore, lo sapete benissimo. Un'altra cosa che manca a questo amplificatore, che dietro ci sono i piedini ma davanti no, sicché starebbe, come si dice in toscano, appenduto in avanti. Allora l'unica maniera che ho per rimediare è metterci questi due piedini che ho due piedini così, la forma non è proprio uguale ma l'altezza è quella, e rimedierò in questa maniera qui. Allora, la riparazione è conclusa, l'Harman Kardon è stato sistemato e abbiamo, io e voi sempre, abbiamo cambiato diversi componenti, abbiamo ammattito un po', perché ci ha fatto ammattire un po' questo amplificatore qui. Spero che vi sia piaciuto la maniera in cui vi ho fatto vedere la riparazione. Abbiamo visto come al solito le tarature, questa volta era parecchio fuori nell'offset questo amplificatore qui, e spero che abbiate, non voglio dire imparato, ma che abbiate visto qualcosa di nuovo, che abbiate imparato, sì, anche qualcosa di nuovo sulla riparazione degli amplificatori. Se il video vi è piaciuto, come al solito mettete un mi piace, cliccate sulla campanella se avete voglia di essere avvisati quando escono i miei video. Chi vuole fare di più può regalarmi un super like, c'è il canale Patreon, se uno vuole si può iscrivere lì, oppure vi iscrivete semplicemente al canale, che quello non costa assolutamente niente. Io in questa maniera vi saluto, ciao ciao, e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao di nuovo a tutti!